musica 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 lol ma un posto musica musica per gli altri acce che so stavo con la ruota musica musica La vita su una foto Comodo, eh? Fa pure la foca Grazie Grazie Ma che cazzo Adio, adio Ma che cazzo a tutti Grazie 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 Che posto, eh? Grazie Alla paletta Grazie Ti accomodo, vai Così non l'avevo mai visto Mi piace aggiornare Poi dicono che la Vespa... Andiamo a mezzare Andiamo a mezzare Andiamo a mezzare Andiamo! Andiamo! Andiamo a che cazzo che ha fatto il bambino! Fa il burn out, non c'è credo, ecco. Cambia il mezzo, va. Non c'è credo. Non c'è credo. Non c'è credo. C'è il minimo alto. Sembra che sta andando su un toro meccanico, capito? Bravo! Bravo! Un penne. E adesso, che ci avrà la sotto? Non c'è credo, c'è il cibo. Beh, ha frenato con la mano Ha frenato con la mano? Ha frenato con la mano Che cazzo è diventato? Vieni, c***o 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 La scultura C'è la teatro che è completamente sgonquia Addio, mancavo con il truppo Non ci riesce In due Addio Grazie. No, ah, se l'è smontato. Addio, guarda. Oh, è di natura, eh? No, però ora se la rimonta gli dico che è qualcuno. Rimontala se ci riesci. No, come fa? No, come fa? bravo è posto, è posto bravo che cazzo c'ha la mano? bravo bravo bravo